another thing that's about to happen, Un'altra cosa che sta per succedere, there is a massive earthquake c'è un massiccio terremoto that is about to hit Washington, D.C. che sta per colpire Washington DC, And when it hits Washington, D.C., e quando colpirà Washington DC, it will shake the White House upside down like this, like this, like this, not like this, like this, like this, upside down. scuoterà la Casa Bianca su, sopra, sotto, sopra così, sotto, sopra, non And così. water will come from under the White House. E acqua uscirà dalla Casa Bianca. The Lord has taken me into the White House when that day happens, and I see how they're running with chairs. Water has flooded the rooms. E il Signore You mi know, I guess you know who is here, right? io spero che voi sapete chi è qui. Il Signore mi ha già portato lì, ho visto l'acqua uscire e loro stavano scappando con le sedie. C'era un'ondazione di acqua lì. I see them running to remove chairs. Water has flooded the White House Vedo from loro underground because the earthquake shakes it like this. Ho visto loro correre per togliere le sedie perché acqua ha inondato sotto la Casa Bianca e stavano scappando per togliere le sedie. And then the Washington Monument, that E poi il monumento di Washington è caduto in pezzetti, così pezzetti è and then caduto. the National Cathedral in Washington, E poi il cattedrale nazionale in Washington, half of it collapses. metà è crollato. And then the Capitol Hill, where the Congress and the Senate is, E poi il Capitol Hill, dove ci sono il congresso e i senatori, the dome, that dome, half of it collapses. When I'm looking at it, the left side collapses. e anche quella parte lì, la parte sinistra è crollato. Quando guardavo la parte sinistra è crollato.